Skriniar Brozovic il lancio di Brozovic, c'è un vargo libero Perisic, Perisic, il palo, il gol il raddoppio dell'Inter che arriva al dodicesimo minuto il gol di Ivan Perisic tutto così facile tutto troppo facile per l'Inter nono gol in campionato per Ivan Perisic il ventisettesimo in Serie A con la maglia nerazzura Verona abbondantemente al tappeto dopo nemmeno un quarto d'ora Verona sostanzialmente inerme